Dolce amore, gigogine speranza mia, poi poi baci mi rubi il cuore. Seconde stroke. Ma con altri del paese in Piemonte fumambato e continui a piantare e per esserle vicino col suo cuore innamorato, che il giovine di Milano lo aveva spostato a Turin, no, sopra l'acqua di una roggia che passava per Milano, ogni dì gettava un fiore. Ah, l'aghe correve, sa, è arrivata a Milano le rose. Lei con ansia lo aspettava, sospirando torna amore e bagnandolo di pianto lo stringeva fuori al cuore. Di altre strofe, un'idea il giovine ha legato a buttare le rose, però è, ha le sbrisciate e le muore. Io lo sai da che spolacce lì, un'e finale così disgraziare, quando le piantate, quando le sei le piene piantate di amore. No, però, i tempi erano qui là. Perché li spiantavano anche pur semplici, che se ne erano spettati in periodo, 1956, tre anni dopo, no, gran cambiamento, però, al di miur. Io mi vissi dal 1956, i prossimi, si cominciavano alla scuola, tutti, insomma, frequentavano la scuola, sabato e domenio, e si visai che ieri si tiravano sul muro, si fanno sulle ciasi, insomma, era un altro che ha dato un po' di speranza, anche se era in passato me tre anni, e si vedeva il futuro, con un inente di più speranza, di più lungiviranza. Piantate di Sanremo, di che gli anni, cinquante sì, io vi vado a tiar, se ne vede qua. Quando Martini vedete solo per la città, forse voi penserete dove girando va, solo, senza una metà, solo, ma c'è un perché, aveva una casetta piccolina in Canada, con basche e pesciolini e tanti fiori di villa, e tutte le ragazze che passavano di là, dicevano che è bella la casetta in Canada.